canzone ha la sua storia. Tu sai, dietro ogni canzone, Lucia, ci sono degli autori. Io spesso anche nei miei programmi sottolineo l'importanza di questi autori napoletani, perché come Bovio, come Viviani, ci hanno lasciato un patrimonio. Ne parlate in crociera? Questi sono proprio gli argomenti di cui parliamo nelle relazioni pomeridiane, ma una cosa che secondo me è scandalosa: quest'anno cade il 150° anniversario della morte della nascita di Salvatore Di Giacomo. Cioè, se Salvatore Di Giacomo fosse nato a Firenze, a Milano o in qualche altra città italiana, avrebbe fatto un anno di festeggiamento. Invece da noi Salvatore Di Giacomo, Salvatore Di Giacomo parliamo. Ma per parlare di un altro artista anche più famoso, cioè di Massimo Troisi, il cui purtroppo ma parliamo anche di Totò, di Totò, di tutti, cioè dei grandi, cioè queste sono canzoni che vengono cantate dai più grandi artisti del mondo, cioè Pavarotti, Andrea Bocelli, quando cantano, quando cantano all'estero si esibiscono in canzoni classiche, in opere di Verdi, Puccini, e inseriscono sempre le canzoni napoletane. Cioè, quindi la canzone napoletana all'estero, quella classica, è riconosciuta ed è apprezzata. Invece da noi ormai è una cosa che è passata in secondo diamo tutto per scontato. Diciamo che si canta solo napoletana. Io vado a Sanremo, tu lo sai, non fare le cose. Sanremo, la canzone italiana è per il mondo, è la canzone napoletana. Se tu dici a uno per strada col microfono e dici mi canta una canzone italiana, mi piace cantare? Sì, o solo mia, mo pure Zazà, Zazà. E questa è la cosa strana che noi dobbiamo cambiare. Anche un po', ti ripeto, facendo collaborare un po' tutti in questo lavoro, perché ovviamente noi non ce la possiamo fare da soli, non siamo così presuntuosi, insomma. Noi stiamo dando un piccolo aiuto, cioè stiamo dicendo a tutti i napoletani: svegliatevi vicino ai napoletani per bene, educati, che capiscono queste cose, svegliamoci un po' tutti quanti, collaboriamo per portare avanti l'immagine della nostra città, perché altrimenti se contribuiamo solo... Io dico che i napoletani sono i recordman della lamentela. Tutti quanti si lamentano, tutti ci lamentiamo. Poi ce lo meritiamo. Bravo, però in realtà nessuno collabora all'andamento della propria città. Francesco, ti interrompo perché Francesca adesso ci fa entrare nel vivo della crociera, ci regala un attimo l'atmosfera. Immaginiamo già di stare a bordo della Magnifica e di ascoltare la bella voce di Francesca Marini. Voi telefonate? No, ma solo là un teatro enorme, bellissimo, grandissimo. 1400 posti. Mamma mia, si aumentano sempre. Quando sono arrivate erano 1200, ora sono 1400. Vabbè, facciamo napoletani. Avrai una platea straordinaria. Vai Francesca.
l'acqua alla dita non si secca mai e ferita d'amore non si sanano, non si sanno, casa nata se si fosse gioia mia, mi è già stare a amata, a guardare sta via e te dite core, core, core mia, tornati so, torna maggio e torna amore, fa di me quello che può, torna maggio e torna amore, fa di me core, core, core mia, tornati so, torna maggio e torna amore, fa di me quello che può, torna maggio e torna amore, fa di me Brava Francesca! Grazie. Straordinaria. Brava, noi volevamo ballare pure. Cioè, i microfoni ci hanno bloccato perché se no volevamo Tu ballare. ti rendi conto che crociera che sarà, Francesco? Guarda che lei regalerà delle grandi emozioni, perché oltre a essere brava, ad avere una voce straordinaria, secondo me Francesca ha una grande comunicativa, quindi Grazie. Esprime benissimo le parole delle canzoni. Ma questo, guarda, è un'altra tipicità. I versi, scusami. Hai ragione. E io faccio Mi è la sfuggito. cautrice, allora